E ora ultimamente, anche se non fa mai video perché i portavoce Gaetano e Ferdi del presidio, ultimamente mi sono arrivato delle richieste se facciamo ancora aiuti per famiglie indigenti oppure per persone che hanno difficoltà. No, non facciamo più da parecchio tempo, per tutta una serie di motivi. E si è partiti tutti da quando che si è stato dato fuoco al vecchio tendone praticamente. Però legai al presidio che è di associazione tipo Altea che è di Annalisa e Gaetano che continua a fare sia raccolte alimentare e vestiario sia ovviamente a fare da mediazione con il discorso delle istituzioni del territorio eccetera. Nel Trevisan è anche praticamente Mestre Venezia, e ne c'è altre e anche di altri gruppi veneti, quindi è facile da trovare la possibilità comunque dei contatti, soprattutto sui social, Facebook, eccetera, eccetera. Quindi se avete l'intenzione, a voglia e la possibilità comunque di dare una mano, ovviamente per quel che si può, chiaramente potete contattare queste associazioni. Per quanto riguarda l'associazione Altea, vi metto su sto post il link che c'è una pagina Facebook dove che c'è tutti i contatti e quindi potete tranquillamente andare là e eventualmente sentire direttamente anche Annalisa Gaetano, il suo compagno, o anche noi altri del presidio. Dopo gireremo praticamente noi altri non facciamo più niente su sta roba qua perché avevamo avuto delle problematiche, tanti discorsi che avevamo già acciappato all'epoca, tutta questa storia qua che avevamo fatto dei post e quindi non facciamo più niente su sta roba qua, però appunto che c'è la possibilità di farlo tramite altri. Ciao a tutti, viva San Marco sempre!